Quasi 28 miliardi di euro pianificati per strade e autostrade in Sicilia e in Calabria, 47 miliardi in totale per le reti ferroviarie, investimenti senza precedenti che il MIT guidato da Matteo Salvini ha in programma per rilanciare le infrastrutture al sud, anche in vista della realizzazione del ponte sullo stretto. Lo scrive il Ministero in una nota dopo oltre 24 ore in cui si è discusso del taglio di 2,5 miliardi alle infrastrutture del sud, a vantaggio del nord. In Sicilia sono progettati investimenti per circa 15 miliardi di euro, con particolare attenzione alle strade statali di collegamento, alle tangenziali di Palermo, Agrigento e Catania e ai lavori dell'autostrada Siracusa-Gela. Il Calabria aggiunge che è previsto un piano di investimenti complessivo pari a 12,8 miliardi per strade e autostrade, tre dei quali già stanziati con decreto per la strada statale 106 Ionica, su cui l'investimento complessivo è di circa 9 miliardi. Per la rete ferroviaria in Sicilia sono programmati investimenti per 13 miliardi, tra gli altri il nuovo collegamento veloce Palermo-Catania-Messina, il ripristino ed elettrificazione della linea Palermo-Trapani-Via Milo, i collegamenti con gli aeroporti di Trapani-Birgi e di Fontana-Rossa la Caltagerone-Gela, per fare qualche esempio di opera attese da tempo. In Calabria, per la rete ferroviaria, è previsto un piano di investimento di 34,8 miliardi, di cui 16 già finanziati, 15,9 miliardi per la Salerno-Reggio, 230 milioni per l'adeguamento tecnologico della linea Battipaglia-Reggio e ancora la variante di Cannitello e la linea Rosarno-Sanferdinando, conclude Salvini, è determinato a utilizzare tutte le risorse europee pur di recuperare decenni di immobilismo. Al di Castero è vissuta con piena soddisfazione anche l'attenzione agli investimenti sulle opere da parte di quei partiti, ora all'opposizione, che hanno guidato il Milt nell'ultimo decennio e sono stati protagonisti di vari esecutivi, senza rispondere alla fame di cantiere sviluppo a cui Salvini sta invece dando risposte da sud al nord.